5, 4, 3, 2, 1, andiamo! 100, al cartello, sinistra 5, poi 100, al re in fondo, sinistra 2, in destra 2 va 50, al cartellino sinistra 2 gira, 40, destra 3 diventa 4 e al secondo albero apre 300, al re in fondo, destra 2 sale, 30, al cartello, sinistra 3, vai 50 taglia, tienila, al palo, sinistra 4, vai 60, al verde e destra 4, per sinistra 4 lunga, vai 60, sul dosso stai sinistra, in fondo al muro, destra 2, 30, sinistra 3 meno, apre 100, al muro, sinistra 3 tieni, per destra 3 meno, in sinistra 4 lunga, e attenzione non tagliare al secondo re, diventa 3 meno, qui, 60, destra 4, in sinistra 5, vai 60 taglia, destra 3 più, apre 90, affinerei del sinistra 3, in destra 4, in sinistra 5, e va 50, al 16, sinistra 3, per destra 4, vai 40, e al palo, sinistra 3, in sinistra 4, in sinistra 4, per 90, vai allo stop, sinistra 2 secca, vai 80, scivola, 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 ai cartelli blu, vai 100 destri, e in fondo al bivio, al giallo, destra 2 sale, vai 100 sale, sul dosso stacca, sinistra 2, secca valla, vai 60, al muro, destra 5, vai 100, dosso pieno, fidati, vai 200, al cartello in fondo, sinistra 4, vai 150, dopo dosso, 40, usa sinistra, stacca, sinistra 3 meno, in destra 3 più, 60, al 24, destra 3, vai 190, meglio di 3, alla chiesa, sinistra 4, 30, attenzione, attenzione al palo, rosso, tieni sinistra, poi bivio, vai sinistra 10, sinistra 3 meno, gira, chiude poco alla fine, attenzione, vai 40, destra 4, vai 90, al paletto rosso, sinistra 4, sborchina, attenzione, scende, e alla casa destra 3, gira polvere, in sinistra 4, poi 50 taglia, e occhio sul dosso, non tagliare sinistra 3, per sinistra 3 più, vai 40, e alla casa destra 3, chiude il rosso, occhio, in al cartellino di fronte, destra 2, per sinistra 2 più, 40, destra 4, no, occhio, per sinistra 2, gira, vai 80, al vuoto, destra 4, si tieni, dentro, 50, dopo dosso, 20, occhio, destra 4, butta scorta, vai 60, e al bivio, destra 2, e poi diventa 4, al muro, sinistra 4, in destra 4, in sinistra 4, 40, e destra 5, su dosso, vai, fidati, apre 200, al cipresso, sinistra piena, su dosso, 200, in fondo, destra 4, si è all'albero, in sinistra 5, 50, dopo dosso, occhio, sinistra 5, diventa sinistra 3, al rail, vai 20, al cancello, destra 4, vai 40, e a bidoni, destra 4, si, in sinistra 4, e dopo dosso, stacca, attenzione, al rail, sinistra 4, diventa 3, bravissimo, al cancello, rovescio, destra 5, 50, destra 5, diventa 4, al palo, vai 30, sinistra 5, tieni, 50, e sfiora, rail, il muretto, fidati, e a rail, destra 3, in sinistra 3, gira, vai 20, destra, alla casa, destra 3, più, va 50, taglia, alla zebra, sinistra 3, tonda, per destra 4, tieni, alla zebra, destra 3, 20, e alla casa, destra 3, meno, per sinistra 3, tieni, 20, no proestrisce, destra 1, parcheggio, sinistra 1, meglio di 6, destra esci, vai 80, destra 3, taglia 50, a rail, sinistra 3, più, per destra 4, lunga, tieni, la, in alla casa, attenzione, per sinistra 3, meno, poi sale 60, vai, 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 ai birri, destra 5, 20, su dosso, destra 5, 20, a rail, destra 5, lunga, anche dopo dosso, per alla casa, destra 4, lunga, diventa 3, in alla zebra, sinistra 4, per destra 4, lunga, rosso diventa 3, subito, sinistra 2, occhio, vai, 40, alla zebra, destra 2, occhio, lunga, gira, chiude, vai, 70, a rail, sinistra 2, lunga, gira, subito, attenzione, destra 2, gira, e poi 50, taglia, a rail, sinistra 3, diventa 4, poi 60, scivola, alla zebra, destra 3, a fine rail, diventa 4, vai, 50, scivola, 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 bravo, sinistra 6, in destra 6, vai 100, destri, dopo dosso, aspetta, chicane, ingresso destra, meglio di 14, 30, al cartello sinistra 5, 50, occhio qui, eh, schioramuro, 40, destra 4, meno, al cartello rovescio diventa 3, 30, alla zebra, sinistra 3, al rosso diventa 4, e poi 30, alla casa sinistra 4, 20, alla zebra, destra 2, gira, chiude, occhio, e poi 30, sinistri, a rail, sinistra 3, 2 volte, poi 80, e attenzione, chicane, ingresso sinistra, stai attento all'uscita di questa chicane, poi 80, allo specchio destra 3, in attenzione, biglio sinistra, e destra 2, per sinistra 3, scende 20, alla casa gialla, destra 4 lunga, vai 90, e a te ricorda, ai ferri, sinistra 4, biglio destra 1, occhio, via, vai, destra 2 esce, 30, sinistra 5, 40, destra 5, qui tutto giù, eh, sinistra 5, 30, occhio, chicane, adesso sinistra, e poi 60, 1, 2, 3, un altro, via, via, giù, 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 destra 4, no, 80, alla zebra destra 3, più lunga, 3, più lunga, tienila, per sinistra 3, più, vai, apre 200, sinistri, fidati, con la scivola, con la scivola, alla zebra in fondo, destra 3, lunga, lunga, tienila, bravo, stacca, per sinistra 4, 4, diventa 3, in tonda, alle zebra, in destra 3, lunga, tonda, in sinistra 4, per cartella rovescio, destra 4, per alla zebra, 73, destra 3, in sinistra 4, 20, destra 3, più alla zebra, in sinistra 4, per sinistra 4, diventa 3 al cartellone, occhio scivola qui, eh, l'ho visto, 30, sinistra 3, meno, occhio brutta, fine, perché una ha rotto, eh, vai, 58, 59, si è perso qualcosa in disceso, qui era sporca però, eh, ma nessuno l'ha comunicato, eh, c'era, se c'era l'olio c'era, c'era tipo polvere, si, ma nessuno le comunica ste cose, ma c'era, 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 c